L'auto manca? Poi, sinistra 2, traliccio, 50, la casa a sinistra 1, subito! 50, al marrone, destra 2, per sinistra 3, 50, al palo, destra 2, 30 scende, per sinistra 3 meno, 50, sinistri, al palo, destra 2 ancora, 100, destra 3, palo, sinistra 5, 50, allo steccato, sinistra 2, e alla reghiera, subito, sinistra 2 ancora, 30, 50, destra 4, 100, agli olivi, sinistra 4, sinistra 4 per, destra 4 meno, e sinistra 3, 50, al verde, destra 4 sale, 50 ancora, cartelli, sinistra 4, e ritarda, per sinistra 2, chiude, alla casa, 40, in tarda, sinistra 2, chiude, alla casa, 30, al verde, inversione, destra 1 leva, 30, destra 4, 50, sfiora vai, palo, destra 5 meno, in fondo qua, destra 5 meno, allo steccato, sinistra 5, per, destra 5 meno, destra 5 meno qua, e 100 destri, negli alberi, sinistra 5 ancora, e all'albero, sinistra 4, sinistra 4, per, destra 4 meno, taglia, e sinistra 5, 50, leggemento, accendo sinistro, e destra 6, per sinistra 6, ritarda, destra 5, subito, tornante a destro, 20, sinistra 4, per, destra 4, e sinistra 5, e 30, lo steccato, tornante a sinistro, qua, tornante a sinistro, 100, a vista, scende con avallo, occhio, avallo, e al palo, destra 2, per, sinistra 3, meno, e chiude, destra 2, per sinistra 3, meno, e chiude, 30, 30, vista, e tornante a destro, 50, destri, al bidone, occhio, ritarda a destra, e sfiora, per tornante a sinistro, subito, sinistra 3, per destra 3, e sinistra 3, meno, per destra 3, lunga, 20, sinistra 3, per destra 3, tono da, 50, al palo, destra chiude, per, tornantino sinistro, subito, al palo, destra 3, chiude, subito, tornantino sinistro, a rail, sinistra 3, 2, tempi, per, tornante a destra, 1, 2, e, tornante a destra, cento a vista, a rail, tornante a sinistro, cento a vista, e tornante a destra, non tagliare, 50 sinistri, alla colonna, destra 3, lunga, lunga, chiude, la mura, sporca e taglia, chiude, la mura, sporca e taglia, 50, sinistra 3, meno, 3, meno, le 100 a vista, nel bidone, frena, tornante a sinistro, bidone, frena, frena, tornante a sinistro, cento a vista, vai, tornante a destra, tornante a destra, tornante a destra, sinistra 5, lunga, e l'albero anticipa, un po' di freno, destra 4, lunga, anticipa, freno, destra 4, lunga, tornante a sinistro, 150, sinistri, a rail, sinistra 3, meno, sinistra 3, meno, e, destra 2, tonda, 20, sinistra 5, e al cancello, destra 3, scende, 100, bidone, sinistra 4, 50, l'albero, sinistra 5, 30, l'albero, destra 4, per sinistra 4, qua, sinistra 4, vai, fine prova! Aplausos